spazzato via tutto come vento infocato. Vuoto. Vuoto. Nulla. Solo. Di nuovo solo. Ah, questo poi. Solo. Storione in mezzo a una sala da ballo. Bicicletta nel fondo del mare. Che immagini! Lasci me e non conto più di una mosca. Ormai. Scusa, mi sono vantata. Una mosca ronza, punge. Io nemmeno di questi mezzi dispongo. Ma non mi resta altro manto che la tunica dell'infelicità e suscita ancora i tuoi risentimenti. Oh, civettone, ti compiaci della tua infelicità come la cortigiana della sua bellezza e il milionario dei suoi milioni. Anche questo. Quanto alla solitudine, ad altri, un corteo di sospiri ti segue. Ospiti sonori nella mia casa, assieme con te, ospite silenzioso. Mi raccogliesti più morto che vivo. Passi e le tende si gonfiano al vento dei tuoi sospiri. Come riempiono la pace della notte, basterebbero a far fugare una flotta intera. Nella mia casa, lieta altre volte e brillante di canti, si è accampato l'esercito dell'afflizione. I nostri tristi giorni, le nostre tristi settimane, i nostri tristi mesi. Che tragedia il calendario dalla tua bocca. Perché non mi lasciasti morire? Avessi potuto prevedere. Tanta gratitudine. Basta, Calipso, ti prego. I tuoi rimproveri, i tuoi dileggi, per quanta forza tu smetta nello scagliarli, vedi, cadono esausti. Non mi difendo. Non oppongo resistenza. Sono stanco, sfinito, tiri i pugni a un'ombra. Il mio coraggio alto una volta è crepitante, come fiamma in cima all'albero maestro, ora inerte come bandiera quando non tira alito di vento. Ulisse, non avevo capito. Perdona, sono sciocca. Mi pento di avere parlato come ho parlato. Calipso, Calipso. Sono capitato in un brutto momento. Ma aspettiamo un po'. A che rimpiangere il coraggio? Sei forse tra nemici? Quel poco di coraggio che avevo quando ero ancora nell'isola di Circe. Con quella donna, sì. La forza ti era necessaria. Anche quel poco se n'è andato. Frigida, artefatta, crudele. Ma qui con me. Inerte, tartaruga spogliata della scaglia. E ti voglio veramente bene. Un bambino solo che posasse le mani su di me mi butterebbe a terra. Oh, sei convalescente ancora delle crudeltà di quella mala femmina. Nessuno m'ha mai fatto del male. Ecco lei, sì. Il male di cui soffro è diverso. Perché sei troppo buono, troppo generoso, e le perdoni. A tutti ho perdonato, solo a me non perdono. Oh, la grandezza del tuo cuore. Chi parla di cuore? Di grandezza? Che cos'è questa grandezza? Follia, fumo? Non voglio, no, non voglio. Quello che chiedo è solo la pace, essere lasciato tranquillo con i miei pensieri. Tu soffri, Ulisse. Oh, perché? Perché ti ostini a ricusare il mio aiuto? Il bene, il conforto di un cuore che ama, sono lenimento al dolore. Vuoi che non parli? Tacerò, ma lascia che ti segua nei tuoi oscuri pensieri. Ti verrò dietro, attento. Modesta,
silenziosa. Saprai almeno che qualcuno ti è vicino, che non sei solo. Dimmi, amor mio, che pensi? Ma non la finiranno mai quei due. E il tempo vola. Ha! Calipso? Calipso! Bella storia codesta. Io non penso. Non penso più. La pratica costante del pensare ha fatto sì che tutta la mia vita sia pensiero. E il mio pensiero vita. Un insetto che vive. Un filo d'erba. Mi sembrerà una quercia. Il più piccolo sassolino mi sembrerà alto come l'Himalaya. In me avviene l'esatto contrario. Il mio sguardo ha acquistato una forza spaventosa. Attraversa lo spazio, il tempo, il telefono. Benché siano 15 anni che non lo vedo, mai un minuto il mio sguardo l'ha perduto di vista. Dal fondo delle mie peregrinazioni l'ho visto crescere, venir su, farsi giovinetto, poi adolescente. Potrei descrivere il suo volto, il colore dei suoi capelli, la forma dei suoi occhi. Potrei descriverlo come se lo avessi qui, davanti a me, come se lo stringessi tra le braccia. Prima che la tua voce ci separasse, eravamo assieme, io, Telemaco, studiava il pianoforte. Bello, lindo, pulito, io lo guardavo. Ci guardiamo. Solo parlare non possiamo. Venne mentore, curioso. Costui non invecchia mai, sembra che il tempo non abbia presa su di lui. Poi a un tratto udì la voce di lei chiamare il figliuolo. Telemaco! Ecco, chiama ancora. Ha chiamato di nuovo. Aspettai, ma non venne. Telemaco se ne andò e io rimasi lì ad aspettare. Che importa vederlo? Non ti basta sapere che ti è vicino? Se ha chiamato ancora forse verrà. No, non cercare neppure di vederlo. Non affliggi. Eppure se non senti più la sua voce. Che cos'è la voce? Che cos'è l'aspetto? Lei sola, in una presenza sottile, ineffabile, continua, è con te, vicino a te, sempre. No, non so, non lo so, forse un Dio mi avvolge nel suo miracolo misericordioso, la felicità mi inonda dei suoi dolcissimi tepori, fosse pure un inganno sono contento, ecco, chiudo gli occhi. Se davvero è quello che ho sempre sperato, quella voce tornerà. Ora sì che andiamo bene. Cominciano gli abbracci, ma che razza di mestiere mi tocca fare? Circe! Circe! Che dici? Chi sei? Non sei Circe, forse? Tu sei pazzo, ubriaco, io Circe! Osi negare? Ah, tutto è crollato! Strega! Due volte strega! Guardami! Osa ripetere che sono Circe! Non mi riconosci! Tu mi avevi guardata da tanto tempo che sei qui! Mai! Perché ti avrei guardata? Che mi importa di te? Sono Calipso, io! Che importa il nome? Uguali! Tutte uguali! Non sono tu! Non solo Circe, ma...